Grazie a tutti Applausi Valle Presti Vai bravo Grande Che gol Grande Chico Che gol bravi Bravi Non c'è nessun punto a spessi, però questo è successo. No. Sì, cazzo. Arriva l'uomo! Sì, garantire. Sì, garantire. Sì, gioca! Sì, gioca! Sì, gioca, gioca! Sì, gioca! Sì, gioca, gioca! Sì, gioca! Sì, gioca! In mezzo! Sì, Peppe! No! Epple! Ape,pe! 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 Fu portare a la squadra, Ape,pe! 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 Ape! Ape,pe! Ape,pe! bravo Domenico bravo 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 va bene bravo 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 via 8 Aspettalo! Aspettalo! Prosta! Prosta! Vieni! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bello! Bellissimo, bravo! Siamo un pezzo. Non è il primo che me lo chiede. Non è il primo che mi ha fatto. Anzi, non puoi bocciare, non puoi bocciare. Brava! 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 Grazie! Ok. No! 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 Grazie! Sì, six, четы pourra! Siii ! Vieni qua! Mia! Grazie! E' un po' E tu che stai registrando, quanto male? Grazie a tutti.